Si è accertato, a seguito della nostra richiesta di misura cautelare, si è accertato che è stato compiuto da parte di costoro il reato di omicidio colposo e il reato di falso in atto pubblico, poiché si è ritenuto che quanto attestato nella cartella clinica non risponde alla verità, poiché si danno dei dati che contrastano assolutamente con le risultanze della perizia medico-legale. Noi riteniamo che nel momento in cui la bambina ha lasciato la clinica non aveva nessuna speranza di sopravvivenza. Il reato di omicidio colposo è contestato anche sotto il profilo che uno dei medici non aveva verificato l'esistenza del kit necessario per quanto bisognava fare sulla bambina. La misura interdittiva è stata comunicata all'ordine dei medici, che potrà prendere ulteriori provvedimenti, nel senso che all'esito del procedimento disciplinare possono essere ulteriori decisioni da parte del Consiglio dell'Ordine. La misura interdittiva è limitata a 10 mesi, teniamo conto che con la vecchia normativa era soltanto possibile per 2 mesi, quindi il periodo attuale è da ritenere congruo, il massimo potrebbe essere quello di 12 mesi, poi all'esito del giudizio si vedrà quale decisione il giudice prenderà.